Allora adesso Allora adesso per questo sketch questo è tratto da uno dei più bei film di Massimo Troisi e cioè ricomincio da 3 e noi siamo e ricomincio da 2 mamma mia sono bravissimi allora per questo sketch mi servirebbe una compagna a Batnezno e io già so chi prendere eccola qui la festeggiata Anna facciate un applauso ad Anna che si è offerta da solo allora cara Anna vai vicino al cantante del gruppo che si chiama Silvano Santa Croce adesso io ti farò delle domande e Silvano ti suggerirà le risposte quindi è facilissimo si può? si eccomi qua così la posso pure guardare prova ma c'è sì sì cioè c'è Anna Anna dimmi una cosa ma io e te stiamo assieme ma io e te stiamo assieme sì sì ma da quando stiamo assieme no è mai capitato di fare l'amore con un altro? certamente perché non parli? c'è niente caggia rischia tanto parliamo chissi e carretti ma sei geloso? no no cieco con tutti quelli che ci siamo detti sulla gelosia vado un momento in bagno no? e che bu? è stata con un altro e che bu? cioè io ce l'ho detto proprio ma è mai capitato di fare l'amore con un altro? sì sì cioè noi non mi chiede ma dice che tu non hai fatto l'amore con un altro? sì sì e io scopriamo se po ma è mai fatto l'amore con un altro? scopriamo se ma boba sì allora c'è l'ho detto che è l'ho detto qui è l'ho detto che è l'ho detto e carri che è l'ho detto e carri che è l'ho detto e io sono e poi si può dire trova nata e essi mi dice che mi hai fatto ma hai mai fatto l'amore con un altro? quindi ci può e poi mi viene sicuro e essi scopriamo se oh e essi trova nata io trova nata e poi mi trovo io ma mangi le cose mangi le cose sono con una robia siamo robia ma con una robia ma ma non una robia una robia una robia non è la robia ma che cos'è non lo so ma non è successione non è successione C'è, c'è Anna, siamo in compagno, no? Se lo pensano... Come si chiama che le gambe da prendici lì? Freming! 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 Mannaccia, la miseria! Freming! Mecchia, la foffata, lì, ma no, ma non lo è nea proprio! E dice, sto sotto, sto sotto, sto sotto! Freming! Mannaccia, la miseria! Grazie! Facciamo un applauso alla festeggiata Anna!